Voglio pagare per quello che ho fatto ma non l'ho uccisa. A margine dell'udienza del processo d'appello ad Ancona per l'omicidio di Pamela Mastropietro, la diciottenne romana ammazzata e fatta a pezzi a Macerata, il 30 gennaio 2018, l'avvocato Umberto Gramenzi ha riferito alle parole che l'imputato, Inno Sentosegale, 32 anni, ripete continuamente piangendo ai propri legali. In primo grado, il pusher nigeriano è stato condannato per omicidio volontario aggravato dalla violenza sessuale, occultamento e distruzione di cadavere. I giudici avevano riconosciuto la piena responsabilità di Osegale per tutti i reati contestati, definendo la sua azione di freddezza disumana. I familiari di Pamela concordano con questa ricostruzione, sostenendo che Osegale non fece tutto da solo. La difesa ritiene invece che non vi sia certezza che le coltellate sferrate dall'uomo, a suo dire per sezionare il corpo della giovane già morta, fossero state sferrate quando era viva. Il 32enne è stato condotto in tribunale questa mattina scortato dalla polizia penitenziaria. Presenti in aula anche la madre e la nonna di Pamela, affiancate dallo zio della ragazza illegale di parte civile, l'avvocato Marco Valerio Verni. Oggi i giudici hanno respinto la richiesta della difesa di portare in aula uno dei consulenti per gli aspetti sanitari della vicenda, accertamenti medico-legali e letalità o meno delle coltellate. Per l'accusa, Osegale consumò in casa un rapporto con la ragazza, approfittando del fatto che fosse ancora stordita dall'assunzione di eroina che aveva acquistato tramite lui e poi la uccise per evitare che la diciottenne lo denunciasse e ne fece a pezzi il corpo per disfarsene. L'imputato invece nega l'omicidio, sostenendo che Pamela si sentì male e morì dopo aver assunto droga e ammette invece di aver sezionato il cadavere per metterlo in due valigie abbandonate poi sul ciglio di una strada fuori macerata. Il 14 ottobre proseguirà il processo in corte ed assise d'appello. I legali della difesa annunciano che l'imputato renderà dichiarazioni spontanee.